Io a nome personale del Centro Balducci e della rete Radies che ci ha proposto questo incontro, esprimo insieme a quello che esprimo a voi tutte e a voi tutti il saluto più cordiale, amichevole. Esprimo un saluto proprio di cuore, di amicizia, vicinanza, stima profonda e gratitudine a Frei Betto. Personalmente ho sempre sperato di incontrarti e finora non era stato possibile. E la tua presenza in questo luogo, di cui appunto ringrazio anche le amiche e gli amici della rete Radies, non è casuale, si pone in continuità con tante presenze dentro questa esperienza di accoglienza e promozione culturale del Centro Balducci, che è stato Balducci un grande amico dei teologi della liberazione, come mi sento anch'io un amico dei teologi della liberazione. Da questo tavolo, dove siamo qui insieme, ha parlato 5 anni fa Leonardo Boff. Negli anni precedenti dal Brasile sono venuti fra noi anche i vescovi come Maria Pires, Thomas Balduino, la teologa Ivone Gebara, Marcelo Barros, sono passati qui con noi, anche altri vescovi significativi della Chiesa del Vangelo, del Concilio, dal Guatemala Alvaro Ramazzini è venuto, poi Don Raúl Vera, è stato qui fra noi anche Samuel Ruiz, vescovo profetico del Chiapas. E ricordo anche, dato che tu sei del brasiliano, ricordo anche una sorella, suor Dorotea, quella suora che è stata martire in Amazzonia, che è venuta a rendere una testimonianza qui del suo martirio, quella suora di origine degli Stati Uniti che è stata uccisa mentre camminava nella foresta amazzonica. Dorothy. Ecco, caro Frei Betto, anche qui al tavolo come te c'è stato anche Adolfo Pérez Esquivel, anche lui sequestrato come te torturato, e ha reso una testimonianza molto intensa qui. Tutto questo percorso ci ha molto arricchito. La tua è una vita intensa di teologo militante, di scrittore, di azione politica, di amico di tante donne, di tanti uomini, dentro la realtà dei poveri, delle comunità di base. La tua vita, come ho potuto seguire, è densa di tante esperienze. Mi pare che esprima 2 parole che nel Vangelo e nella storia dell'umanità sono molto importanti, l'amore e il dolore. E il dolore, la sofferenza dei poveri, l'amore che spinge a condividerne la sorte per un processo di liberazione, di vita. Quindi, come ti ho detto fuori, io mi permetto alcune domande, ecco, di porti a nome di tutti alcune questioni, poi altri potranno portene altre. Così forse anche per te, mi dicevi, può essere più agevole entrare nel merito di alcune situazioni. La prima è che mi permetto, ripeto, di proporti è questa, quella delle migrazioni. Noi diciamo in questo luogo che da 31 anni accoglie migranti, che le migrazioni nel mondo sono una caratteristica planetaria, che riguardano tutto il mondo. E mentre noi parliamo, in tutto il mondo si muovono le persone costrette a muoversi. E usiamo questo termine che sono una rivelazione. Le migrazioni ci rivelano come sta il mondo e sono le cause strutturali che li costringono a partire, chi sono loro, con le loro diversità culturali, spirituali, e chi siamo noi, com'è questo mondo, dagli Stati Uniti all'Europa, all'Italia, anche a questa regione, che erige muri, fili spinati,
contrasta, anche nel nostro paese c'è un momento molto doloroso, difficile rispetto a questo. E tante volte anche in incontri pubblici anch'io dico che il capitalismo impoverisce i popoli e poi per un paradosso tragico li attira al suo interno, li impoverisce e poi li attrae. Pensiamo appunto alle reazioni al confine fra Messico e USA, all'Europa, all'Italia. Ecco, cosa puoi tu donarci con la tua riflessione rispetto a questo grande fenomeno delle migrazioni dei popoli che avvengono oggi su tutto il mondo? Buonasera, io non parlo italiano, Francesco parla per me. Quiero agradecer primero a ustedes la presencia aquí esta noche. Vi ringrazio per la vostra presenza questa sera, Especialmente a Pierluigi por la acogida y a María Gracia y a Tony también, la pareja que nos acoge aquí esta noche in Udine. in modo particolare vorrei ringraziare Pierluigi, Maria Grazia e Tony, la coppia che mi accoglie questa sera a Udine. De los libros de mi autoría que se encuentran ahí afuera, quiero llamar la atención para dos, que un librito que se trata de la relación de fe y política. Dei libri che sono fuori in vendita vorrei richiamare questo, Fede e Politica, Con la visión de la teología de la liberación. una presentazione della visione della teologia della liberazione. Y ese libro, Batismo de Sangue, que trata de la presencia de un grupo de frailes dominicos en la prisión bajo la dictadura militar en Brasil. Quest'altro, Battesimo di Sangue, che tratta di una comunità di frati domenicani incarcerati durante la dittatura militare in Brasile. Eu queria também dizer que tive a alegria de conhecer pessoalmente a Monsignor Balducci. Estuve com ele umas 2 ou 3 vezes. Voglio esprimere anche la mia gioia per il fatto di aver conosciuto personalmente padre Ernesto Balducci. Bueno, eu creio que o tema da migração tem a ver com o tema de una de las ofensivas del neoliberalismo. La questione dell'emigrazione è strettamente legata al discorso del neoliberalismo. E é o tema da desmemorização. Che è la questione della smemorizzazione, la perdita della memoria. La ideologia neoliberal sempre subraya los efeitos de los problemas sociales. Il neoliberalismo sottolinea sempre gli effetti delle questioni sociali. Hay terrorismo, hay que hacer mucha represión. Se c'è terrorismo bisogna reprimere. Hay violencia, cada vez más policía y más prisiones. Se c'è violenza, allora ci vogliono più poliziotti, più carceri. En ningún momento interessa ao sistema perguntar qual é a causa do terrorismo. In nessun momento il sistema si questiona il perché c'è il terrorismo, qual è la causa. Qual è la causa delle migrazioni? Qual è la causa delle migrazioni? Por exemplo, o que fizeram os países europeus em América Latina, África e Ásia? Ad esempio, cosa hanno fatto i paesi europei in America Latina, in Africa, in Asia? Que han sido colônias deste continente europeu. Che erano colonie di questo continente. Pero os jovens, por exemplo, não têm nenhuma ideia que foi Abissínia. Ad esempio, i giovani non sanno cos'era l'Abissinia. E toda a explotação que a Europa hizo E lo sfruttamento dell'Europa. em estes continentes que são chamados equivocadamente de terceiro mundo. Questi continenti che sono in modo sbagliato chiamati del terzo mondo. Em verdade, o primeiro, segundo, terceiro e quarto mundo está em Brasil,
como está em esta cidade de Udine. In realtà ogni paese racchiude primo, terzo, quarto mondo, in Brasile e anche a Udine. Onde há desigualdade social, há a presença de distintos mundos. Là dove c'è disuguaglianza c'è la presenza di mondi diversi. São Paulo é uma das cidades do mundo que tem mais descendentes de italianos. San Paolo è forse la città al mondo che ha più discendenti italiani. Aí chegaram em fines do século XIX, princípio do século XX. Sono arrivati alla fine del Novecento, inizio del XX secolo. Pero não interessa a grande mídia capitalista recordar que dia italianos foram migrantes em outros países. Questo ai media capitalisti non piace ricordare che un giorno gli italiani sono stati dei migranti. Então, o problema da migração de África é doble problema. Quindi il problema delle migrazioni che provengono dall'Africa è doppio. Por serem negros e por serem pobres. Per il fatto di essere neri, per il fatto di essere poveri. Ou seja, esta é uma atitude, o rechaço a essa gente revela bem que tipo de valores tem hoje a cultura do capitalismo. Questo rifiuto rivela in modo molto chiaro qual è il sistema di valori che ha questo sistema capitalistico. Para Jesus, cada persona, independentemente se é buena ou é mala, não importa, é templo vivo de Deus. Per Gesù ogni persona, a prescindere dal fatto che sia buona o cattiva, è tempio vivo di Dio. Pero isso lamentavelmente não está em nossa cultura. E questo non c'è nella nostra cultura. Está em nossa retórica. C'è soltanto nella nostra retorica. Porque a cultura que temos, uma persona em si mesma não tem nenhum valor. Che secondo la nostra cultura una persona di per sé stessa, non ha nessun valore. O que imprime valor à persona são as mercancias que essa persona tem. Ciò che dà valore alla persona sono le merci alle quali questa persona può accedere o che ha. Se eu chego a tua casa a pé, sem sapatos, eu tenho valor zero. Se arrivo a casa tua scalzo, senza scarpe, io ho un valore pari a zero. Se chego a tua casa muito bem vestido, perfumado, em último modelo de Mercedes-Benz, eu tenho valor 10. Se invece arrivo in macchina, una Mercedes ultimo modello, è ben vestito e profumato, è un valore 10. Eu sou a mesma persona, pero é a mercancia que porto é que decide meu valor como ser humano. Sono la stessa persona, ma è la merce che porto addosso che mi assegna un valore come essere umano. Em o século XIX, Marx ha dado doble nome a este fenômeno. E nel secolo XIX Marquez, Gabriel García Márquez? No, Márquez. Carlos Márquez. Carlos Márquez. Não há confusão, No, apesar de... vabbè, no, sono andato troppo oltre. No? Sì. Os dois eram comunistas. Tutti e due erano comunisti. Carlos Marx ha dicho que esse é fenômeno de reificação, que é transformar a persona em uma coisa. Questo lo dice adesso, ho capito, caro, si riferiva a un altro, ecco. Questo è un fenomeno di reificazione. E, por outro lado, fenômeno de fetichização della mercancia. E dall'altra parte è rendere le merci un feticcio. Há muitas experiências curiosas, mas há uma muito interessante que passou há 2 anos. C'è una cosa molto interessante che è successa 2 anni fa. Há violinista americano chamado, agora o primeiro nome me escapa, pero o apelido Bell,
por coincidência, né? Tem a ver com música também. C'era un violinista americano di nome Bell, E este é jovem, tem 40 e picos anos. É considerado de los mejores do mundo. giovane, 40 anni, uno dei migliori al mondo. Então, no Teatro de Boston, fizeram concerto com ele e imediatamente todos os ingressos foram vendidos. E c'è stato un concerto in un teatro di Boston, tutto esaurito. E o mais barato custava $100, o mais caro $500. Il biglietto più economico costava $100, il più costoso E muita gente 500. Sì. Muita gente estava triste porque já não havia mais lugar aí para entrar. E molta gente era dispiaciuta perché non c'era più posto. E na semana seguinte, o periódico Washington Post lo invitou a ir ao metro de Washington. La settimana seguente il giornale Washington Post lo invitò ad andare alla metropolitana di Washington. E com seu violino repetir o mesmo concerto em la hora de almuerzo. Nella metropolitana suonò lo stesso concerto durante l'ora di pranzo. Nadie parava para escutá-lo. Nessuno si fermava per ascoltarlo. Ninho de 9 anos, que o periódico entrevistou depois, ha sido o único que queria estar aí para escutá-lo. Soltanto un bambino di 9 anni è stato l'unico che voleva essere lì ad ascoltarlo. Pero la mamã tinha pressa e levou o ninho embora. Ma la mamma aveva fretta e lo portò via. E quando terminou o concerto, tinha a seus pés $27. Finito il concerto aveva raccolto $27. Então, isso é uma demonstração, incluso, de como estamos perdendo a sensibilidade artística. Questa è una dimostrazione anche di come stiamo perdendo la sensibilità artistica. Ou seja, o nome do artista vale mais que sua obra, que é uma inversão total. Vale di più il nome di un artista che la sua opera. Então, a famosa ironia de Marcel Duchamp, que ha tomado mictório em 1919 e disse: "Isto é uma obra de arte." L'ironia di Marcel Duchamp, sì, che ha detto che questa è un'opera d'arte. Depois tomou, parece que 6 ou 7 mictórios com sua firma e me han dicho que o último desses mictórios, considerado grandes obras de arte, foi uma subasta aqui com muitos milhares de euros. Sì, pare che questi urinatoi, sì, micitorio, sì, sono stati venduti a caro prezzo. Voltando ao tema, o grande problema do mundo hoje é a desigualdade social. Allora, tornando all'argomento, la grande questione è la disuguaglianza sociale. Todo ano, em la reunião do clube de los mais ricos do mundo, Davos, em Suíça, Nella riunione delle persone più ricche al mondo a Davos in Svizzera, todos os anos, a organização britânica Oxfam apresenta informe sobre a desigualdade em o mundo. l'organizzazione britannica Oxfam presenta un rapporto sulla disuguaglianza nel mondo. E em seu último informe denuncia que 26 pessoas físicas têm a mesma riqueza que metade da humanidade. Nel suo rapporto Oxfam ha spiegato che le 26 persone più ricche al mondo hanno la stessa ricchezza di metà dell'intera umanità. Os refugiados que chegam à Europa não vêm de vacações. Allora, i rifugiati che arrivano in Europa non vengono in vacanza. E o ideal para eles seria vir a trabalhar aqui de dia e regressar a suas casas allá em la noite. La cosa ideale sarebbe venire a lavorare di giorno qua e poi tornare a casa loro di sera. E isto é fenômeno que não há muro, não há polícia, não há nada que vá impedir. Questo è un fenomeno talmente grande che non ci sono muri, non ci sono poliziotti che
saranno in grado di fermarlo. Cada vez más los pobres van a invadir el mundo de los ricos. L'invasione dei poveri nei confronti del mondo dei ricchi sarà sempre maggiore. Ustedes miram o desespero de Trump na fronteira de México com os Estados Unidos. Voi vedete la disperazione di Trump al confine messicano con gli Stati Uniti. Não há como detener, porque essa gente não tem nada a perder. Non c'è modo di fermare queste persone perché non hanno nulla da perdere. Lo pouco que tinham han perdido quando abandonaram seus países. Il poco che avevano l'hanno perso dal momento in cui hanno abbandonato i loro paesi. Então, temos que nos perguntar que responsabilidade temos com essa gente. Allora dobbiamo chiederci che responsabilità abbiamo nei confronti di queste persone. Porque há tantos miseráveis em países que han traído muita riqueza para Estados Unidos e Europa. Perché ci sono tanti miserabili paesi che hanno portato tanta ricchezza negli Stati Uniti e in Europa. Ustedes sabem que o continente mais explotado não ha sido África e não ha sido Ásia, ha sido América Latina. Dovete sapere che il continente più sfruttato non è stato l'Asia, non è stato l'Africa, è stata l'America Latina. Estatisticamente é o continente que tem mais desigualdade social, a América Latina. E statisticamente è il continente che ha la più alta disuguaglianza sociale. Quando nós outros vamos à Ásia, encontramos a maioria da gente com os olhos assim estendidos, puxados. Quando andiamo in Asia troviamo la maggioranza delle persone con gli occhi a mandorla. Quando vamos à África, a maioria da gente é negra. Quando andiamo in Africa la maggioranza, quasi tutti, sono neri. Quando vamos à América Latina, a maioria da gente não é de cara indígena. Quando andiamo in America Latina la maggioranza delle persone non è indigena. Com exceção de 2 ou 3 países como Bolívia, Eccetto Guatemala. tranne 2 o 3 paesi, Bolivia, Guatemala. que passou? Che è successo? É o maior genocídio, o holocausto de toda a história da humanidade. Il maggiore genocidio, olocausto della storia dell'intera umanità. Para sacar a plata e o ouro de nosso continente, em o primeiro ciclo de colonização, han matado 70 milhões de indígenas. Per estrarre oro e argento dal continente nel primo secolo della colonizzazione sono morte 70 milioni di persone. Muitos por enfermidade, porque não tinham as defensas de organismo. Molti per malattie perché non avevano le difese. Todavia há em Brasil, o Brasil tem 1 milhão de indígenas hoje. Ora il Brasile ha ancora 1 milione di indigeni. E há comunidades indígenas que não têm defesa contra a influenza, a gripe. Ci sono comunità indigene che non hanno le difese contro l'influenza, ad esempio. E outros han sido matados por la agressão mesmo dos colonizadores. Altri sono stati uccisi dalla violenza dei colonizzatori. Sobretudo porque os indígenas não se submetiam à esclavitud. Soprattutto perché gli indigeni non si sotmettevano alla schiavitù. Daí porque os colonizadores ibéricos tiveram que buscar gente livre, negros, em África para levar como escravos. Ecco perché i colonizzatori spagnoli America Latina. hanno dovuto cercare schiavi africani da portare in America Latina. Então, isso ha custado a vida de milhões de indígenas. E questo è costato la vita di milioni di persone, di milioni di indigeni. Seconda così, questione che continua in qualche modo questa, così seguendo anche il tuo percorso, già lo dicevi, ma l'impoverimento, lo sfruttamento dei poveri, la questione della povertà, della disuguaglianza è la questione più drammatica che continua a persistere nel mondo. Tu nel primo governo Lula sei stato fra i responsabili del progetto Fame Zero e come giudichi, l'hai già detto in parte, ma come giudichi anche in base a questa tua esperienza, sì, che era personale ma anche di equipe certamente politica,
come giudichi questa situazione e quale strada, dato che voi ne avete in Brasile sperimentata una in modo molto significativo, quale strada per liberarci da questa situazione drammatica? Cioè, come vedi tu che sia possibile avviarci perlomeno, se non risolvere subito, ma avviarci a una risoluzione di questo dramma che è il più grande dramma che ogni giorno vede la morte per fame, per sete, per mancanza di cure di migliaia e migliaia di persone, a cominciare dai bambini. Bueno, segundo a FAO, e hoje eu estive aí com gente da FAO em Roma esta manhã, estávamos em uma atividade por uma campanha que invito a vocês a participar. Secondo i funzionari della FAO, questa mattina ero a Roma con funzionari della FAO parlando di una campagna alla quale io vi invito a partecipare. Que é Lula Libre. Lula libero. Lutar por la libertad de Lula. Lottare per la libertà del presidente Lula. Lula foi injustamente encarcelado. Lula è stato ingiustamente incarcerato. Na própria palavra do promotor, eu não tenho, dijo ele, eu não tenho provas, pero tenho convicções. E la stessa parola del procuratore che lo dice, io non ho prove, io ho convinzioni. Non si pode condenar alguém por convicções. Si può condannare nessuno per le convinzioni del procuratore. Entonces, Lula foi encarcelado para impedir que, por la terceira vez, fosse elegido presidente do Brasil. Lula è stato incarcerato per impedire che fosse eletto per la terza volta presidente del Brasile. E se armou todo plano de golpe a Dilma, que estava democraticamente elegida e vindo abaixo. È stato ordito un piano che ha colpito Dilma Rousseff e dopo tutto è arrivato come conseguenza. Aí entrou o bandido de Temer como presidente, agora está na cárcel de novo. Poi è stato, dopo Dilma, è diventato presidente Temer, un bandito che adesso è in galera. E agora temos o louco neofascista de Bolsonaro. Adesso abbiamo un pazzo neofascista di Bolsonaro. Bueno, o problema é que, segundo a FAO, há 800 milhões de pessoas com hambre crônica em este mundo. Secondo la FAO ci sono in questo momento 800 milioni di persone con fame cronica. Pero há mais gente, 2.000 milhões de pessoas que têm uma alimentação insuficiente. Ma ci sono anche 2 miliardi di persone che hanno un'alimentazione insufficiente. A cada dia comem alguma coisa, pero não comem nutrientes essenciais. Ogni giorno mangiano qualcosa, ma non i nutrienti essenziali. Por exemplo, no Nordeste do Brasil, nas regiões mais hambrentos, a gente come yuca, harina de yuca. Per esempio, nel nord-est del Brasile la gente mangia yuca. Pero muitos comem todos os dias yuca, yuca frita, yuca cozida, yuca de, não sei, de distintos modos de prepará-la. Mangiano sempre la stessa cosa, cucinata in modo diverso, ma è sempre la stessa cosa. Pero há dato curioso hoje. Segundo a Organização Mundial da Saúde, há dato curioso. Sì, c'è un dato curioso, secondo l'OMS. Há mais gente que muore por obesidade do que por hambre. C'è molta gente, è più gente quella che muore per obesità che per fame. Isto porque, primeiro, o alimento deixou de ter valor nutricional. Questo perché l'alimento ha smesso di avere il valore nutrizionale. Tiene valor de sabor. Cibo ha un valore di sapore, non di nutrimento. Ou seja, nadie pergunta que há em uma Coca-Cola. Nessuno si chiede cosa c'è nella Coca-Cola. Pero o sabor é bueno para alguma gente que é viciada em Coca-Cola. Ma per la gente che piace la Coca-Cola, quel sapore è buono. E Coca-Cola efetivamente é um produto hecho para viciar seus consumidores.
E la Coca-Cola è fatta per creare in qualche modo dipendenza da parte dei consumatori. Porque tem esses dois. Antigamente, até foi inventada em 1886 e hasta 1903 tinha cocaína. Por isso se chama Coca-Cola. La Coca-Cola è stata inventata nel 1886 e fino al 1903 conteneva cocaina, per quello si chiama Coca-Cola. Pero não tem mais cocaína, pero tem outros ingredientes que provocam una dependência. Non ha più cocaina, ma altri ingredienti che provocano una qualche dipendenza. Então, primeiro, nós outros, por la maneira como nossa sociedade evolui equivocadamente, Per il modo in cui la nostra società si è evoluta in modo sbagliato, ou seja, cada vez estamos mais distantes da natureza. siamo sempre più distanti dalla natura. Há ninhos que, por exemplo, que pensa que pollo é uma salsa que vem em quadradito que se compra em supermercado. Ci sono i ragazzi, i bambini che pensano che il pollo è la salsa che è in una confezione quadrata che si vende nel supermercato. Ou pensam que huevos são hechos em uma fábrica. Pensano che le uova vengono da una fabbrica. Você não tem ideia de como uma galinha põe ovo. Non hanno idea di come una gallina faccia le uova. E depois, há dois fatores também, que é o sedentarismo crescente. Ci sono altri fattori, ad esempio il sedentarismo, la vita sedentaria e a ansiedade. e l'ansietà. Há muita gente que come não porque tem hambre, come por ansiedade. Tanta gente mangia non perché ha fame, ma perché è ansiosa. É vício, como há vício de álcool, de cigarrillo, há vício de comida. Tipo di dipendenza, così come se si dipende dall'alcol o dal tabacco, anche dal cibo. Hoje nós outros somos 7.000 milhões e 300 milhões de pessoas em o planeta. Attualmente siamo 7 miliardi e 300 milioni di abitanti nel pianeta. E há alimento para 11 bilhões de pessoas. C'è cibo per 11 miliardi di persone. Ou seja, há mais alimento que bocas. C'è più cibo che bocche. Então, onde está o problema? Allora dove è il problema? La falta de justiça, La mancanza di giustizia. de compartilhar os alimentos. Condividere il cibo. É uma coisa impressionante o despilfarro de alimentos que há em todos os lugares do mundo. È impressionante lo spreco di cibo che c'è in tutto il mondo. Por exemplo, será que vocês já se perguntaram que fazem as panaderias com todos esses doces e ensaladas que estão em las vitrines hoje, que vão a ser amanhã quando não são compradas? Ad esempio, dove si vende il pane, ci chiediamo cosa succede con quello che non si vende. Ou seja, não se cria mecanismo, como hemos criado em Brasil, em Hambre Zero, para que o alimento que não ha sido comprado por nadie vá imediatamente, com toda a garantia de sanidade, a la gente que necessita dele. Non è stato creato un meccanismo, un sistema come facevamo in Brasile col programma Fame Zero, per cui tutto il cibo invenduto immediatamente era portato in condizioni di igiene alle persone che ne avevano bisogno. Con la vigilância sanitária, que é departamento importante em Brasil, sotto il controllo sanitario. Organizávamos bancos de alimentos. Organizzavamo dei banchi alimentari. Então, por exemplo, restaurante que ha preparado tanto de carne para imaginar mais ou menos cada noite em meu restaurante vem 50 pessoas que pedem carne. Então, eu preparo para 50 pessoas. Para esta noite vem uma lluvia e chegaram solamente 20 pessoas. Então, há demasiada carne que está fora da nevera, que não posso pôr de novo, não convém. Então, se transporte do banco de alimento tratava de levar isso imediatamente a cadenas, a hospitais, a
casas de gente idosa, né? Mais vieja, enfim. Anzi, sì, ad esempio un ristorante aveva posto per 50 persone, se una sera per un qualche problema, pioggia, si presentavano solo 20 clienti, la carne che era stata preparata si portava immediatamente alle persone che ne avevano bisogno, agli ospedali, alle strutture di accoglienza per anziani, eccetera. Eu creio que o maior pecado em um mundo social é existir gente com hambre. Il maggior peccato sociale è che ci sia gente con fame nel mondo. Porque nós outros podemos viver sem saber ler, podemos viver sem saber nada de música, pero é impossível viver sem comer. Perché l'uomo può vivere senza saper leggere, senza sapere niente di musica, ma è impossibile vivere senza mangiare. Eu sou um pouco herético em minha igreja católica, que amo muito, pero tenho umas sugerências. E sono un po', diciamo, eretico nella mia chiesa cattolica, che amo molto, ma ho qualche suggerimento. Quando eu ligo a Papa, quando vou elegido Papa, vou ser elegido Papa. Quando diventerò Papa? Sim, porque por el direito canônico, todo homem católico, mesmo que seja casado, pode ser elegido Papa. Perché secondo il diritto canonico qualsiasi maschio cattolico, anche se sposato, può essere eletto Papa. Então, eu sou um candidato em potencial. Quindi sono un candidato potenziale. E a primeira medida vai ser cambiar o símbolo do catolicismo. La prima decisione sarà cambiare il simbolo del cattolicesimo. Não mais a cruz. Non più la croce, E sim é o pão. ma il pane. Porque todo tempo Jesus habla de pão. Eu sou o pão da vida. Perché Gesù ha sempre parlato del pane. Io sono il pane della vita. Ha compartido o pão com a multitud. Ha condiviso il pane con le moltitudini. Detalhe, não foi um milagre de multiplicação de pães e peixes. Sì, questo particolare non è il miracolo della moltiplicazione. Chamo a atenção para esse detalhe, que está aí um livro meu que está fora, que se chama Um Homem Amado Jesus. Richiamo questo dettaglio che poi è riportato nel libro che è fuori in vendita, Un uomo chiamato Gesù. É um livro que eu uso para gente que não tem cabeça e tempo para ser curso bíblico. È un libro che ho scritto per la gente che non ha testa né tempo per fare un corso di Bibbia. Então, como entender o texto do Evangelho dentro do contexto de Palestina do século I? Allora, come capire il testo evangelico nel contesto della Palestina del primo secolo? In altre parole, os 4 Evangelhos em forma de novela. Quindi ho riscritto i 4 Vangeli in forma di romanzo. Em nenhum momento em o texto evangélico existe a palavra multiplicação. Da nessuna parte nel testo evangelico esiste la parola moltiplicazione. Exceto como intertítulo. E os intertítulos não fazem parte do texto original. Solo come un intertitolo, ma questo non fa parte del testo originale. Por exemplo, a Bíblia que eu utilizo em Brasil não está multiplicação de los panes, está o banquete della vida. Ad esempio nella Bibbia che usiamo in Brasile non sta scritto la moltiplicazione dei pani, c'è scritto il banchetto della vita. É muito cômodo para certa teologia afirmar que houve multiplicação. È molto comodo per un certo tipo di teologia affermare che c'è stata una moltiplicazione. Porque digo, sim, a mim me dá pena a gente hambrenta, pero eu não tenho o poder de Jesus de multiplicar os panes e os peces. Sì, perché dicono, sì, a me mi fa molta pena la gente che ha fame, ma io non ho il potere di Gesù per moltiplicare pani e pesci. Multiplicar supõe. Havia
5 panzitos, 2 pescaditos. Jesus puso um pañuelo por encima. Atenção, abracadabra, uma panaderia desse lado, uma tenda de pescado deste. Podem hacer cola. Allora, moltiplicazione vuol dire 5 pani da una parte, 2 pesci dall'altra, una tovaglia sopra, abracadabra, e poi tutto diventa una panetteria da una parte e una pescheria dall'altra. E informa o Evangelho que jamais Jesus hizo um milagre de añadir matéria. Nel Vangelo Gesù non ha mai fatto un miracolo di aggiungere, nel quale aggiungesse materia. Exemplo, Francesco non tiene esse braço esquerdo. Ad esempio, Francesco, io non ho il braccio sinistro. Encontra Jesus, Jesus toma um pedacito de árbol, sopla e aí Francesco sale com seu braço esquerdo, novo. Trova, mette un pezzo di legno, soffia e dopodiché si ricrea il braccio. Não há nenhum milagre de añadir matéria. Não c'è Todos são de reanimação. Non c'è nessun miracolo in cui si aggiunge materia, bensì di rianimazione. O cego tinha ojo. Il cieco aveva gli occhi, Lázaro morto tinha corpo. Lazzaro morto aveva il suo corpo, O paralítico tinha perna. il paralitico aveva le sue gambe. Ou seja, não há nenhum milagre que Jesus tuvo que criar matéria. In nessun miracolo Gesù crea materia. Então não se justifica dizer que aí havia 5 panes e súbito apareceu uma grande panaderia. È come se giustifica che lì c'erano 5 pane e dopo all'improvviso appare una grande panaderia. O texto evangélico diz que havia 5.000 homens. 5.000 homens. Il testo evangelico dice che c'erano 5.000 uomini. É o texto de Marcos, que é o texto mais primitivo. Testo più, il primo testo, quello di Marco, dice che c'erano 5.000 uomini. Como eu não sou machista como Marcos, eu contei também as mulheres e ninhos. Siccome io non sono macista come Marco, ho contato anche le donne e i bambini. Então calculo que havia aí 8.000 pessoas. Quindi più o meno c'erano 8.000 persone. Que passa em uma praça de Udine se reúnem 2.000 pessoas? Cosa succede in Udine, in piazza, se si riuniscono 2.000 persone? Imediatamente aparece um conjunto de vendedores. Immediatamente arrivano i venditori. Gente que vai vender seu refresco, que vai vender seu sanduíche. Isso passa em toda parte. Gente che vende bibite, gente che vende panini. Em o tempo de Jesus não havia carritos, havia canastras. Ai tempi di Gesù non c'erano carrelli, c'erano cesti. Com os 2 alimentos mais fáceis de transportar, que era pescado, porque estavam à la orilla de um lago, o lago de Genezaré, e panes. Con i 2 cibi più facili da trasportare, il pesce perché erano vicini al lago di Galilea e ai pani. E muitos de nós outros, por culpa da igreja, hemos aprendido todas nuestras noções de cristianismo em la niñez. Quasi tutti noi, per colpa della Chiesa, abbiamo imparato ciò che sappiamo del cristianesimo, l'abbiamo imparato da bambini. Ao contrário das igrejas protestantes históricas, la católica não há capacitação catequética de adultos. A differenza di ciò che avviene nelle chiese riformate protestanti, nella Chiesa cattolica non c'è formazione degli adulti. E por isso muitos abandonam a igreja. Per questo molti abbandonano la Chiesa. Porque é difícil ser adulto com uma fé de niño. Perché è molto difficile essere adulti con una fede da bambini. Pero se tivéssemos esta atualização catequética em la idade adulta, se avessimo questa formazione catechetica in età adulta, íamos saber uma coisa muito sencilla. Vedremo una cosa molto semplice. Se eu hago este gesto, e todos vocês sabem que estou fazendo é o número 8. Se faccio questo gesto, voi tutti capite che faccio il numero 8.
Pero se eu hago é o mesmo gesto em outro sentido. E que significa isto? Se faccio questo gesto in un altro senso, cosa significa? Significa infinito, é o símbolo do infinito. Significa infinito, il simbolo dell'infinito. Então, que passa que alguém que estava em o dia que o Papa Francesco foi elegido, em la Piazza de San Pedro, Uno che era presente quando Papa Francesco è stato eletto era a Piazza San Pietro, ha escrito uma carta para um amigo em Rio de Janeiro, ha scritto una lettera per un suo amico che si trova a Rio de Janeiro. Aí, em la tarde, eu estive em la Praça de San Pedro Sono stato in Piazza San Pietro e havia um número infinito de pessoas. c'era un numero infinito di persone. Dentro de 500 anos, esta carta é descoberta em las ruínas de Rio de Janeiro. 200 anni questa lettera viene trovata nelle rovine di Rio de Janeiro Por um arqueólogo que lhe gusta investigar a história da Igreja Católica. da un archeologo appassionato nelle ricerche che riguardano la Chiesa Cattolica. E ele vai ter em manos um documento muito importante. Avrà in mano un documento molto importante. La prova que desde sua eleição Francisco não era querido. La prova che sin dalla sua elezione Francesco non era ben voluto, Como dizem alguns cardeais e políticos por aí. come dicono alcuni cardinali e politici. Este documento prova que havia solamente 8 pessoas em la praça. Questo documento prova che c'erano soltanto 8 persone. É que a gente que ha escrito isso tinha a letra mala, então o número parecia acostado. E quindi chi ha scritto la lettera scriveva così, quindi sembrava quell'8 che fosse il Isto simbolo passa di com Filipe. nós outros em la Bíblia. E questo succede nella Bibbia. É o anche. número 7 em la Bíblia significa infinito. Il numero 7 significa infinito. Vocês pensam que para criar o mundo, Javé levou solamente 7 dias. O voi pensate che Dio, Yahweh, impiegò soltanto 7 giorni. Não, os 7 dias de criação significa que a criação foi um processo, curioso isso, hein? Evolucionário de muitíssimo tempo. Ciò significa invece che la creazione è stato un processo evolutivo che è durato moltissimo tempo. Nuestros pecados serão perdonados não solamente 7, pero 77 vezes. I nostri peccati non saranno perdonati una volta, ma 70 volte 7. Ou seja, a misericórdia de Deus é infinita. Vuol dire che la misericordia di Dio è infinita. Então, havia muitos pescados e muitos panes aí. Allora c'erano molti pesci e molti pani. E Jesus não pôs o pañuelo sobre 5 panes e 2 pescados para ser Maria. Jesus não era mágico. Gesù non era un mago, non mise una tovaglia sopra i 5. Esta ideia de multiplicação material não tem nada a ver com milagro. Isso é magia. Magia, sim? Magia. Magia. Questa idea della moltiplicazione non ha nulla a che vedere col miracolo, è più vicina alla magia. Pero é verdade. Jesus hizo um milagro. Ma è vero, Gesù fece un miracolo. Que é milagro? Cos'è il miracolo? É o poder que Deus tem de cambiar o rumbo natural das coisas. Il potere che Dio ha di cambiare il corso naturale delle cose. E onde atua este poder de Deus? E questo potere di Dio agisce oggi, Em o coração humano. nel cuore dell'uomo. Em aquele dia, a gente que tinha seus bens para vender a esta multitud, E quel giorno la gente che aveva le loro merci da vendere ha compartido seus bens. ha condiviso invece ciò che avevano. E todavia quedaram muitos restos para llenar 12 canastras. Addirittura avanzarono 12 cesti di cibo. Então, também é uma lógica. Se havia 12 ao final com os restos, é um sinal que havia muito mais canastras ou cestos aí. Quindi se avanzò cibo vuol dire che ce n'era tanto.
Passamos outra cosa, Pierluigi. Mi sento molto in sintonia, personalmente, molto, sì. No, volevo, già hai accennato, ma di passaggio, no? Rispetto alla questione dell'ambiente, partendo dall'enciclica di Papa Francesco, la cura della casa comune, questa constatazione che tutto e tutti noi, tutte siamo interdipendenti, siamo piccole parti di un grande tutto, e questa questione della cura della casa comune, così decisiva per il futuro dell'umanità, per le generazioni future, quei giovani che sono già con noi e quelli che verranno successivamente. E tu quale riflessione ci proponi riguardo a questo? Quale strategia intravedi? E anche come leggi tu questo segno che noi consideriamo molto importante, che ci siano stati poco tempo fa milioni di giovani che hanno riempito le strade e le piazze di tutto il mondo per dire al mondo degli adulti come mai continuate in modo così cinico, perverso, questa distruzione dell'ambiente, della casa comune, casa di tutti, ecco. Su questo, se potessi tu darci una tua considerazione. Bueno, esse é um tema muito importante que Trump e outros se recusam a reconhecer, é o desequilíbrio ambiental. Questo è un tema molto importante che Trump e altri personaggi fanno fatica ad accettare, Para a riconoscere. Para eles é preferível defender os privilégios do capital que os direitos da humanidade. Per loro è preferibile difendere i diritti del capitale che quelli dell'umanità. Esta é a lógica do sistema. Vocês han visto na crise econômica de 2008. Questa è la logica del sistema, l'abbiamo visto anche nella crisi economica del 2008. Não importa se a gente vai ter hambre, importa salvar os bancos. Non importa se la gente poco importa se la gente avrà fame, ciò che importa è salvare le banche. Fora de los bancos, o sistema não tem salvação. Al di fuori dalle banche il sistema non ha salvezza. Não importa se o povo de Grécia vai ter hambre e morte, importa que Grécia tenha que pagar os acreedores. Non importa che la Grecia abbia fame, morte, ciò che importa è che la Grecia paghi i suoi debiti. É a lei do Fundo Monetário Internacional. E questa è la legge, la logica del Fondo Monetario Que Internazionale. muitos em Brasil chamam de Funeral Monetário Internacional. Molti in Brasile chiamiamo il funeral monetario internazionale. Quizá a instituição funerária mais importante e poderosa do mundo. È la casa funeraria più importante e più potente al mondo. O Papa Francisco não lhe gusta que chamem a encíclica Laudato Si de encíclica ecológica. Il Papa preferisce chiamarla l'enciclica ecologica. Ele prefere que se chame de socioambiental. Preferisce che la si chiami socioambientale. E esse é documento muito importante para introduzir gente em uma visão crítica da sociedade. E questo è un documento importantissimo per avviare le persone ad avere una visione critica della realtà. Se aqui em Udine tu convida um grupo de amigos, vamos estudar teologia da liberação, isto não é pedagógico. Se a Udine c'è un invito a studiare la teologia della liberazione, questo non ha successo, non è pedagogico. Porque quizá muitos já escutaram que não, essa coisa de teologia da liberação é heresia, é marxismo, é não sei que coisa. Pero se você invita a gente, vamos estudar documentos de ecologia, aí a gente se interessa. E, sobretudo, há que estudar Laudato Si. Sì, perché se si parla della teologia della liberazione la gente pensa immediatamente che è un po' un'eresia, si parla di marxismo, invece quando si parla di ecologia la gente ha un altro approccio.
Como o tema político, o tema ambiental tem uma característica interessante. Come tema ambientale la Laudato Si l'enciclica un approccio molto interessante. Hago um paralelo. Faccio un parallelo. A atriz Elizabeth Taylor, que toda a gente aqui que já passou da Idade Média ha conhecido, L'attrice Elizabeth Taylor, che la gente que passou da Idade Média che è como eu, passata dal Medioevo la conosce, sì. ha fundado em Califórnia a Fundação Elizabeth Taylor contra o SIDA. Fondò in California, negli Stati Uniti, una fondazione contro l'AIDS. Muito bem, e ha dado toda a sua fortuna para esta fundação. E ha devoluto tutti i suoi beni in favore di questa fondazione. Pero eu não conosco nenhuma pessoa rica que ha hecho uma fundação Elizabeth Taylor contra o hambre. Non conosco nessuna persona ricca che abbia fatto una fondazione contro la fame. E por quê? Porque o SIDA não há distinção de classe. Perché l'AIDS non fa distinzione di persone. O hambre há. La fame sì, Solamente os pobres têm hambre. soltanto i poveri hanno fame. Então não há nenhum rico que está preocupado com a hambre dos pobres. Allora non c'è nessun ricco che si preoccupi della Está fame dei preocupado poveri. que seu hijo ou sua hija não vai ter SIDA. Si preoccupa del fatto della possibilità che un suo figlio contragga l'AIDS. O tema ecológico é como o avião que me ha traído de São Paulo a Milano. La questione ecologica è quella che mi ha portato da San Paolo a Milano. O aéreo. L'aereo, sì. Estava dividido em primeira classe, classe executiva e classe econômica. L'aereo aveva 3 classi, no? La prima classe, business e economica. Exatamente retrato de nossa sociedade. Un ritratto della nostra società. Muito poucos assentos em la primeira classe, pouco mais em la executiva e muito mais em la econômica. Poche poltrone in prima classe, un po' di più in business e tanti in classe economica. Pero se viene abaixo, todos morrem igualitos. Sì. Ma se cade l'aereo tutti muoiono allo stesso modo. Me han dicho que la Boeing está criando uma primeira classe que é retable, sale do corpo de la aeronave e mira a gente que está indo abaixo, pero eles se salvam. Ho sentito che la Boeing sta progettando un aereo in cui la prima classe, i passeggeri della prima classe possono essere espulsi dall'aereo in caso di emergenza. Um sistema de paracaídas, então sistema de a paracadute. primeira classe se salva, os demais. La prima si salva forse, gli Bueno. altri no. Este é o tema socioambiental. Não há escapatória para nadie. Nessuno si salva. Mesmo que uma gente vá viver em uma selva como a Amazônia, pero se compra um produto industrial, aí pode estar contaminado com agrotóxico. Nella questione ambientale nessuno si salva, anche se uno vive nella foresta amazzonica ma acquista un prodotto chimico, acquista un prodotto, può subirne anche le conseguenze. E nós necessitamos, como propõe o Papa, volver a uma ideia, uma percepção holística da natureza. Come dice il Papa, noi abbiamo bisogno di tornare a una visione d'insieme, olistica della natura. Porque em nossa cabeça cartesiana, nós outros seres humanos somos para a natureza como este vaso para esta mesa. Este vaso não hace parte desta mesa. Perché nel nostro modo di pensare cartesiano, nella nostra testa, il bicchiere non fa parte del tavolo. Pero cientificamente, nós outros somos em la natureza como este pelo de minha cabeça, é resultado de mi ser. Somos todos hijos e hijas da natureza.
Dal punto di vista scientifico noi facciamo parte della natura così come un cappello fa parte di ciò che siamo. Todos os átomos em la explosão do Big Bang estão contenidos em nosso corpo. Tutti gli atomi dell'esplosione iniziale del Big Bang sono contenuti nel nostro corpo. Todos os átomos de nosso corpo são os mesmos desta mesa, desta parede, destas flores. São 92 átomos que hacen todo. Sono 92 gli atomi che compongono tutto, tutta la materia, e que produz as moléculas, que produz as células. Ou seja, nós outros somos totalmente natureza. Noi siamo totalmente natura e siamo fatti da atomi, da molecole, da queste 92 molecole. Pero somos uma natureza inteligente. Siamo una natura intelligente. Somos la consciência e os olhos do universo. Siamo la coscienza e gli occhi dell'universo. Quando miramos o universo, é o próprio universo que se mira através de nós outros. Quando guardiamo l'universo è l'universo che guarda se stesso attraverso di noi. Por isso a sabedoria grega ha dado um nome belíssimo ao universo. Per questo la sapienza greca ha dato un nome bellissimo all'universo. Cosmos. Cosmos. A mesma raiz grega de cosmético. La misma radice greca del cosmetico, ciò che dà bellezza. O que imprime beleza. Então, temos que evolver esta percepção de que viver é um beijo permanente em la boca della natureza. Bonito, no? Dobbiamo tornare a questa percezione che vivere è un bacio permanente nella bocca della natura. Primeiro porque cada um de nós outros está aspirando oxigênio. Perché ognuno di noi, tutti aspiriamo ossigeno. Que são fornecidos por las plantas e los plânctons marítimos. È fornito dalle piante, dai vegetali e dal plancton marittimo. E nós outros retribuímos em forma de gás carbônico. Noi restituiamo sotto forma di gas carbonico. Que alimentam as plantas e los plânctons marítimos. Di cui si cibano le piante e il plancton. Quando sentamos em la mesa para comer, que encontramos aí? Quando ci sediamo a tavola, cosa troviamo? Um animal que estava vivo e morreu para dar vida a nós outros. Un animale che era vivo ma è morto per darci la vita. Um pescado, um pollo, um porco. Pesce, pollo, un maiale. Um vegetal que estava vivo e morreu para nos dar vida. Un vegetale che era vivo ed è morto per darci la vita. Um cereal, arroz, pamonha, como que se hace? Maíz, né? Frijoles, cereais que estavam vivos e morreu para nos dar vida. Fagioli, cereali che erano vivi e sono morti per darci la vita. Por isso vou dizer que o símbolo do cristianismo deveria ser o pão, que representa os bens da vida. Per questo dico che il simbolo del cristianesimo dovrebbe essere il pane che rappresenta i beni della vita. E por perceber essa interação entre nós outros e a natureza, Jesus ha instituído a Eucaristia. Proprio per capire, per percepire questa interazione tra uomo e natura, Gesù ha istituito l'Eucaristia. Porque toda comida é, mesmo para os mais radicais ateus, ritual eucarístico. Addirittura per i più acerrimi atei il cibo è un rituale eucaristico in qualche modo. E nada pior do que comer solo. Non c'è nulla di peggio che mangiare da soli. Comer é comunhão, união. Mangiare è comunione, unione comune. Assim como compartimos o alimento material, così come si condivide l'alimento hay que materiale, compartir
o alimento espiritual em la conversação. Bisogna condividere l'alimento spirituale nella conversazione. O ser humano, vocês sabem que o ser humano é muito criativo em alguns aspectos, em outros, nenhuma criatividade. Sapete che l'uomo è molto creativo in certe cose, in altre per niente. Exemplo, é o limite da criatividade humana. Ad esempio, il limite della creatività umana. É o paraguas. È l'ombrello. Umbrello. Nadie ha inventado coisa melhor. Niente ha inventato niente di meglio. Não serve para proteger da lluvia. In realtà non serve per proteggerci dalla pioggia. Morramos a nós outros e a los demás que estão cerca. Ci bagniamo e poi bagniamo anche le persone che ci stanno vicino. Com frequência olvidamos por aí. Spesso lo dimentichiamo. Pero nadie ha inventado algo melhor que umbrello. Aí é o limite da criatividade. Questo è il limite della creatività. Se você inventa algo melhor, pode passar em Estocolmo para agarrar o Prêmio Nobel de Tecnologia. Se inventate qualcosa di meglio, potete andare a Stoccolma per candidarvi al premio Nobel. Então, eu também quero dizer, quando celebramos a vida, Quindi quando celebriamo la vita, há que ter alimento. bisogna avere del cibo. Cumpleaños, nascimento de filho, matrimônio, Compleanni, nascite, anniversari, matrimoni. formatura de parente. Ou seja, toda vez que celebramos a vida, há que ter uma comida. E uma bebida, de preferência um bom vinho. Ogni volta che si celebra la vita bisogna avere qualcosa da mangiare e magari anche da bere, del buon vino. Então, necessitamos volver a esta visão holística. Quindi abbiamo bisogno di tornare a questa visione olistica. Tudo que existe, pré-existe, subsiste e coexiste. Tutto ciò che esiste, preesiste, sussiste e coesiste. Allora raccolgo due o tre suggerimenti, che non pretendo domande, in uno solo perché poi l'orologio va avanti e poi se c'è qualcun altro che vuole chiederti. Bene, por mim quedamos hasta la mañana aqui. Sì, va bene. Ci fermiamo va fino a bene, domani, non c'è problema. Va bene. Eu Allora, me despertei às 5 da manhã cerca de Milano. Já passei por Roma a ser uma conferência e agora estou aqui. Bueno, Mi sono svegliato alle 5 a Milano, sono stato a Roma stamattina, adesso eu sono tenho qua. uma esperança que é não ter prazo de validar. Eu tenho a esperança de não ter prazo de validar, que uns chamam de morte. Sì, ho la speranza di non avere una scadenza, qualcuno Sim, la chiama morte. porque Sì. há gente que não tem prazo de validar, Gente che non ce l'ha que não vai morrer jamais. e che non muore mai. O melhor exemplo é a Regina Elizabeth da Inglaterra. L'esempio migliore è la regina Elisabetta. allora così, avevo Toda regra tem exceções. così segnato questo, no? Anch'io sono convinto che la fede non è una fede vera, autentica, se non è una fede liberatrice. E quindi che la teologia non è una teologia vera se non è della liberazione. Questo lo penso da tanto tempo. In realtà nella Chiesa, nella realtà della Chiesa e della società, però c'è ancora, lo vediamo anche qui in Italia, in Brasile, c'è molta ambivalenza, si usa spesso ancora la religione che a quel punto però non è più una fede, ma diventa una religione del sistema, per confermare potere, autoritarismo, capitalismo, razzismo. Ecco, come leggi tu questa ambivalenza che continua? Uno, legato a questo, tu hai incontrato Papa Francesco, vi siete parlati. Le parole e i gesti di Francesco sono un grande segno oggi, non solo per la Chiesa ma per l'umanità tutta. Ecco, segni che poi fanno accadere anche altri segni, come l'altro giorno un segno sorprendente che un cardinale scenda per riattaccare la luce in quella grande casa. Non aspettavamo neanche noi, chi mai pensava che un cardinale si fa elettricista, no? E va a scena. Ecco, no? Segni sorprendenti ma anche tante reazioni. E poi
non ultimo, ma non potevo non... Sì, ho chiesto anche qui su questo tavolo anche a Adolfo Perez Esquivel sull'esperienza tua personale. E nel 69 tu con altri confratelli sei stato arrestato e sottoposto a tortura. E poi è accaduto che Fray Tito non ce l'ha fatta, e qui ho le parole di un nostro grande profeta e poeta, padre Davide Turoldo, no? Che quando è successo questo Fray Tito a Lione, nel giardino del convento, ha scritto padre Davide che Dio ci perdoni di esistere, ci perdoni di dirci cristiani, ci perdoni questi anni santi Fray Tito, ancora pendente dall'albero della vita nel nuovo giardino davanti al convento di Lione. Ecco, questa esperienza che voi avete vissuto, che tu hai vissuto, come ha segnato la tua vita, la tua fede. E qui quella sera avevo chiesto a Adolfo Perez, quando ha descritto di essere stato torturato, poiché era come in un tunnel, che quando hanno dato luce al tunnel in cui si trovava ha visto una parete piena di sangue, e gli ho chiesto: ma tu in quei momenti cosa hai provato? Chi ti ha dato la forza per resistere interiormente insieme che fisicamente? Ecco, ho raccolto questa domanda, che è una domanda, è una riflessione piena di commozione anche che provo, e di stima profondissima nei tuoi confronti, nei confronti vostri. E con lui, con questo confratello, ricordiamo tutti i martiri del Brasile, dell'America Latina, Romero, tutti però, quelli anche meno conosciuti, e tutti i martiri e profeti del mondo. Ecco, li ricordiamo con tanto affetto, tanta riconoscenza. Ecco. Quindi dalla fede liberatrice, dalla religione usata ancora oggi, a Papa Francesco, alla vostra esperienza nelle carceri, ecco, così, mettendo insieme queste dimensioni. Ecco. Bueno, con esta provocación, Padre Luigi, podemos estar aquí hasta viernes en la noche. Allora, dopo questa provocazione per Luigi possiamo fermarci fino a venerdì sera. Muchas cosas, mas vamos ahí. Primero, Allora, primo, es para mí un escándalo que un cardenal sea electricista. per me è uno scandalo che un cardinale sia elettricista. Como es un escándalo que el Hijo de Dios sea carpintero. È uno scandalo che il figlio di Dio sia un falegname. Monsignor Pedro Casaldáliga, lo más progresista obispo de Brasil, Il signor Casaldáliga, l'obispo più progressista del Brasile, él es un poeta. è un poeta. Tiene un verso que declara lo seguinte: Ha alcuni versi in cui dice così: en el seno de María Dios se hizo hombre, nel seno di Maria Dio si fece uomo, y en el taller de José se hizo clase. e nel laboratorio di Giuseppe si fece classe. Ou seja, o escândalo não é que um cardenal seja eletricista. O escândalo é que um cardenal se considere um príncipe. Lo scandalo non è che il cardinale faccia l'elettricista, lo scandalo è che un cardinale si consideri un principe. Todos nós outros somos hijos de uma família obreira. Tutti noi siamo figli di una famiglia di operai. Sabemos que José, padre de Jesus, era um obreiro. Sappiamo che Giuseppe, il padre di Gesù, era un operaio. E como é muito comum na família, os hijos querem aprender o ofício, a profissão do padre. E come è normale, i figli vogliono imparare il mestiere dei genitori. Há detalhe curioso quando eu fiz a investigação para meu livro sobre Jesus, eu fui aí a Palestina. C'è un dettaglio molto curioso: quando fece le mie ricerche per scrivere il mio libro su Gesù, sono andato in Palestina E recriei todo o mapa
de los recorridos de Jesus que estão registrados em los evangelhos. Fece la mappa di tutti i percorsi che fece Gesù e che sono descritti nei Vangeli. E na maioria do tempo Jesus passa sempre em la orilla del mar de la Galileia, que é o lago de Genezaré, é o mesmo. E quasi tutto il tempo Gesù gira intorno al lago di Galilea. Então, muitas cidades que estão aí à orilla del lago são citadas em los evangelhos. Molte delle città che sono attorno al lago sono citate nei Vangeli. Pero há uma cidade, a mais importante de todas, que está em la orilla del lago e não aparece nenhuma vez que Jesus estuvo aí. C'è una città molto importante che è vicina al lago e non appare da nessuna parte nei Vangeli. Que é a cidade de Tiberíades. È la città di Tiberiade. Esta cidade ha sido construída como Brasília, capital de Brasil. Questa città era un po' come Brasile, la capitale del Brasile. Ou seja, uma cidade que foi artificialmente edificada Una città costruita appositamente por el governador de Galileia, Herodes Antipas, dal governatore Erode Antipa, em homenagem ao imperador romano Tibério César. come un omaggio all'imperatore romano Tiberio Cesare. Por isso, tudo indica que era uma cidade muito luxuosa. Questo sta a indicare che era una città molto lussuosa. As ruínas atuais aí indicam que havia muito luxo nessa cidade, como há em Brasília também. Le rovine indicano che in questa città c'era molto lusso, come in Brasilia adesso. E quando eu dibujei o roteiro de Jesus, é curioso que ele passa muitas vezes cerca de Tiberíades e jamais ingressa na cidade. Quando disegnai i percorsi di Gesù, trovai che Gesù ci passa vicino ma non c'entra mai. Eu tenho uma hipótese. Ho un'ipotesi su questo. E por que Jesus não entrou em Tiberíades nenhuma vez? Perché Gesù non ci è andato Porque mai. Jesus ha trabalhado com seu padre em la construção de Tiberíades. Perché Gesù lavorò con suo padre nella costruzione di Tiberiade. E tinha aversão a toda esta suntuosidade. Aveva una repulsione contro questa sontuosità, Como tinha aversão ao próprio Herodes Antipas. come aveva una versione contro Erode Antipa. É uma das poucas vezes que Jesus declaradamente ofende uma autoridade. Una delle poche volte in cui Gesù in modo dichiarato offende le autorità, Como quando comunico a ele que Herodes queria falar com ele. quando gli comunicano che Erode voleva parlare con lui. E ele chama o governador de Raposa. E lui gli dà della volpe. E não aceita dialogar com e ele. non accetta l'incontro con lui. Hasta porque Herodes Antipas havia assassinado o primo de Jesus, João Bautista. Perché Erode aveva assassinato suo cugino, Então, Giovanni Battista. isso demonstra que amar o inimigo não é ser tolerante com os opressores. Ciò a significare che amare il nemico non vuol dire essere tollerante con gli É oppressori. ser exigente para que eles deixem de ser opressores. Bisogna essere esigenti perché smettano di esserlo. Porque se somos tolerantes, vamos legitimar esta opressão. Perché se siamo tolleranti in qualche modo tolleriamo questa oppressione. Bueno, eu aprendi na catequese que Jesus ha venido para fundar a Igreja Católica. Quindi nel catechismo io ho imparato che Gesù è venuto a fondare la Chiesa Cattolica. Mais tarde, em Ação Católica, eu aprendi que Jesus ha venido não somente para fundar a Igreja Católica, ha venido para fundar uma nova religião, é o cristianismo. Stando nell'azione cattolica ho imparato anche che Gesù è venuto a fondare anche una nuova religione, il cristianesimo. Hoje eu estou convencido que a prioridade de Jesus não ha sido nem uma coisa nem outra. Adesso sono convinto che non era vero, che le priorità di Gesù non erano né questo né quello. Jesus nos trazer um novo projeto civilizatório.
Gesù è venuto a portarci un nuovo progetto di civiltà. Muita gente me pergunta em Brasil, você é um fraile dominico? Sim. La gente mi chiede in Brasile, ma lei è un frate domenicano? E vive em um convento? Sim. Ma lei vive in un convento? Por que Certamente. te mete em política? E perché fai politica? Porque sou discípulo de um prisioneiro político. Perché sono discepolo di un prigioniero politico. Que eu sepa, Jesus não ha morto de hepatite em la cama. E Gesù non è morto di epatite a letto É um desastre de biga em uma esquina de Jerusalém. o in un incidente in un angolo di Gerusalemme. La biga romana. Que, Sì. né? Jesus ha sido muerto como muitos revolucionários han sido mortos. Gesù è stato ucciso come molti rivoluzionari sono stati uccisi. Preso, torturado, a juízo por 2 poderes políticos, não um, 2, e condenado à pena de morte della cruz. Imprigionato, torturato, processato da due poteri, condannato a morte e poi ucciso in croce. Então, a pergunta que devo fazer como cristiano é que efeitos políticos tem minha fé? La domanda che mi faccio da cristiano è quali sono gli effetti politici della mia fede? Porque eu sou discípulo de um subversivo. Perché io sono discepolo di uno sovversivo. E por que assassinaram a Jesus com tanta crueldade? E perché Gesù è stato assassinato con una tale crudeltà? É muito sencillo. Se tu habla de democracia dentro della ditadura, Perché è molto semplice, tu parli di democrazia in piena dittatura, vai ter problema. tu avrai problemi. Hablar de reino de Deus dentro do reino de César, Parlare del regno di Dio nel regno di ou Cesare, seja, um outro reino possível cioè un altro regno possibile, que não era esse de César, che non era quello di Cesare, custou a Jesus a vida. è costato a Gesù la vita. Em los 4 evangelhos, a palavra igreja aparece solamente 2 vezes. 4 Vangeli la parola chiesa compare solo 2 volte. E nós outros todo o tempo só hablamos de igreja, de igreja, de igreja. Noi tutto il tempo a parlare di chiesa e di chiesa. E a palavra, a expressão reino de Deus aparece 122 vezes. L'espressione regno di Dio compare 122 volte. A igreja pôs o reino de Deus arriba. La Chiesa mise il regno di Dio nei cieli. Para Jesus estava avante, adelante. Per Gesù era davanti. Era sua utopia civilizatória, Era la sua utopia di civiltà, que estava consubstanciada nesta expressão. che era consustanziale in questa espressione. Deus nos criou para viver como uma família, Dio ci ha creati per vivere come una famiglia, unida em um amor e compartilhando os bens. unita nell'amore e condividendo i beni. Hemos rompido com esta proposta Abbiamo rotto questa proposta e Jesus ha venido para resgatar esta proposta. e Gesù è venuto per riscattare questa proposta. Então, todos aqueles que lutam por uma sociedade nova, liberada, de justiça, de compartilhar os bens, Tutti coloro che lottano per una nuova società giusta, di condivisione dei beni, mesmo que não tenham fé, são companheiros de Jesus. anche se non hanno fede, sono compagni di Gesù. Porque qual é o dom maior de Deus? Qual è il maggiore dono di Dio? A teologia da liberação? Não. La teologia della liberazione no. A Opus Dei? Também Opus não. Dei men che meno. É o Vaticano? Também não. Cano neanche. A Catedral de Notre Dame de Paris? Também não. Notte, O maior dom de Deus é a vida. nemmeno la cattedrale di Notre Dame. Il dono maggiore di Dio, il dono più grande è la vita. Eu ha venido para que
todos tenham vida e vida em abundância. Sono venuto perché tutti abbiano la vita e l'abbiano in abbondanza. Esta é a pedra angular da teologia da liberação. Questa è la pietra angolare della teologia della liberazione. Em um continente em que a maioria da gente está estruturalmente ameaçada de morte, In un continente dove la maggioranza delle persone è strutturalmente minacciata di morte. há que echar a luz de uma teologia che crie esperança de vida. Bisogna proporre la luce di una vita che crei una speranza di Por vita. isso, uma teologia liberadora. Per questo una teologia liberatrice. E o que quer Jesus de nós outros? Cosa vuole Gesù da noi? Duas coisas. Due cose. Em las relações personales é o amor. Nelle relazioni interpersonali l'amore. Em las relações sociales, compartilhar os bens. Nei rapporti sociali condividere i beni. Como diz o sacerdote em Eucaristia. Come dice il prete nell'Eucaristia. Compartilha os bens da terra e os frutos do trabalho humano. Compartire il frutto della terra e del lavoro dell'uomo. Um cristiano anticomunista, ao escuchar isso em la missa, deveria sair para chamar a polícia. Un cristiano anticomunista, ascoltando questo, dovrebbe uscire dalla chiesa per chiamare la polizia. Porque essa é uma proposta muito avançada. Perché è una proposta molto Compartilha os avanzata. bens da terra e os frutos do trabalho humano. Condividere i beni della terra e del lavoro dell'uomo. É uma coisa curiosa que a gente lê na missa a parábola do bom samaritano. È molto curioso che la gente durante la messa ascolta la parabola del buon samaritano E essa mesma gente rechaça os imigrantes. e le stesse persone rifiutano i migranti. Ou seja, essa contradição, como hemos hecho do cristianismo uma mera ideologia capitalista. Abbiamo fatto del cristianesimo un'ideologia capitalistica. Então, Jesus não ensinou para nós outros a oração do Padre Nuestro para dizer: llévenos a tu reino. Gesù non ci insegnò il Padre nostro per dire portaci nel tuo regno. Ensinou ao revés, que venga a nós outros tu reino. È proprio il contrario, che venga a noi il tuo regno. Então, do ponto de vista social, a utopia liberadora de Jesus está consubstanciada na expressão um reino de Deus, que não é este de César. Dal punto di vista della teologia, la proposta di Gesù è consustanziale in questa proposta del regno di Dio. E do ponto de vista personal, que seamos todos homens e mulheres novos. E dal punto di vista personale che siamo uomini, donne nuove. Se possível, hijo do matrimônio de Santa Teresa de Ávila com Ernesto Che Guevara. Possibilmente figli del matrimonio di Santa Teresa d'Avila e Ernesto Che Guevara. Graças. Grazie. Ecco, il nostro amico ci dice che è stanco, che concludiamo qui. Bueno, Già, se alguém tem già- alguma domanda, io- una domanda, due, ma già Una ci ha domanda. detto, no? Tanto e profondo, vero? Sì, una. Depois de 34 anos de pontificados que não miravam com simpatia as comunidades de base, Dopo, tu pode dopo 30 imaginar. dopo 34 anni di pontificati che non guardavano con molta simpatia le comunità di base, potete immaginare. Agora com Francisco vuelve a reanimar-se. Adesso con Papa Francesco si rianimano O queste problema é que comunità. a igreja é um corpo que tem uma cabeça progressista e o corpo conservador. Il problema della Chiesa è che ha una testa progressista e un corpo conservatore. Não é fácil que a cabeça llegue aos pés. Non è facile che la testa arrivi fino ai piedi. Bueno, eu tenho um princípio: há que guardar o pessimismo para dias melhores.
ho un principio, bisogna conservare il pessimismo per giorni migliori. Entonces, vamos seguir en la esperanza. Continuiamo nella speranza. Gracias. Grazie. Grazie. Sento molto in sintonia